Dile che me ne sono andato. Carol! Ciao amore! Carol, la mia ragazza, ha il matrimonio sempre fisso nella testa. Ah, cosa ci fai con quella? Se ne sta andando Carol, così può scaricarsi di tutte le responsabilità, ecco quello che fa. Oh no, sono sicura che Joe non è il tipo che fa queste cose, me lo direbbe prima, vero tesora? Invece si che me ne vado, mi sono rotto abbastanza e me ne vado. Ok, se ne va. Joe, ma dove vai? Aspetta un momento. Senti, John Norto, ho capito bene che te la stai squagliando, allora cosa rispondi? È proprio così. Ti rendi conto di come ti comporti con la tua donna o hai perso la testa? Tu non c'entri in tutto questo. Ma che significa tu non c'entri in tutto questo? Parla chiaro, sono la tua fidanzata e i fidanzati hanno diritto di sapere queste cose, dimmi subito dove vai. Non lo so dove andrò. E cosa vuol dire questo non lo so? Vuol dire che non lo so, lo vuoi capire? E tu pianti la tua famiglia senza sapere dove andartene? Se ne ho appena trovo il posto io, ti telefono. E quando pensi di vedermi? Non lo so, stanotte, domani, quando mi sistemo? Domani? Ma allora questa sera non mi vieni a prendere. Cesaro, come faccio a saperlo? Brillantina, ti dice niente? Cosa? Avevi promesso di portarmi al cinema a vederlo. Non l'avevi promesso.